Trinestino, pezzo di merda! Trinestino, pezzo di merda! Trinestino, pezzo di merda! Sì, stiamo a fine, che andiamo a casa! Trinestino, eh! Eh! Kino sarà trinestino, eh! Tino sarà trinestino, eh! No, no! No, no! Ma, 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 ma no! Noi non si vanno a dare, noi non si vanno a dare, noi non si vanno a dare. Buongiorno a tutti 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 Buongiorno a tutti